100 Destra piena 100 Destra 4 Esche destra 5 50 Arraige Sinistra 4 Che al cartello chiude Lunga 50 Fine rail Sinistra 4 Meno Stringi Per destra 4 E a rail Sinistra 3 Chiude 30 Destra 3 Lunga 100 A vista Sinistra 4 Agli alberi chiude 50 Destra 3 Dosso dritto Subito Sinistra 4 Meno 200 Destra 3 E destra 3 Al ponte Sinistra 4 Chiude Per sinistra 4 100 Sinistra 4 Meno Lunga lunga Chiude Per stringi Per stringi Destra 2 Lunga E stringi Per sinistra 3 Lunga E sinistra 4 Lunga lunga Stringi Per al ponte Destra 2 Al ponte Al ponte Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra 4 Meno lunga Stringi Per sinistra 4 30 Sinistra 3 Meno chiude 50 Sinistra 4 Sinistra 4 Al palo Al palo Luce sinistra 3 E indosso In destra 4 100 A vista Al dosso Sinistra 3 Lunga 30 Dosso In destra 3 E sinistra 3 Lunga 80 A vista Sinistra 3 30 Destra 4 E sinistra 5 Subito Destra 2 Destra 2 Dosso dritto E sinistra 4 Lunga Chiude Fine rail Destra 4 Meno chiude 30 Dosso dritto 30 Attento Sinistra 2 Lunga Sinistra 2 Lunga 30 Destra 4 50 Sinistra 4 E dosso In sinistra 4 Dosso dritto 50 Destra 4 Piude 3 30 Sinistra 4 E Shikhan Stai a sinistra E al palo E al palo Luce Sinistra 4 Chiude 3 Lunga Dosso dritto Subito Destra 3 Lunga 30 Sinistra 4 E destra 4 Meno 30 30 E al palo 50 Sinistra 3 E al palo E al palo E al palo 30 E al palo E al palo E al palo Destra 3 Stringi Lunga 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 E al palo Destra 4 50 Destra 3 30 Destra 3 Stringi Per sinistra 4 Meno E destra 4 50 Fine muro Sinistra 1 Fine muro Sinistra 1 50 Sinistra 3 E dosso In destra 3 Meno Stringi Per sinistra 3 Lunga 30 Destra 4 Alla roccia Chiude Dosso dritto E destra 4 Meno 30 Sinistra 4 E 50 Scende Destra 3 Array Destra 2 Attento 50 Sinistra 3 Dosso In sinistra 3 50 Alla 7 Sinistra 3 Meno 50 Sinistra 4 Lunga Chiude 30 Alla rete Destra 3 Meno Chiude molto 30 Destra 5 30 Dosso In sinistra 3 Meno 50 Meno Dosso In destra 4 Chiude E ai bidoni Sinistra 3 In dosso In destra 4 30 Attento Attento Sinistra 2 Meno E destra 2 10 Destra 3 30 Dosso In sinistra 3 30 Attenzione Destra 3 Chiude E al muro Sinistra 2 E al muro Sinistra 2 E destra 3 Dosso Sinistra 3 Sinistra 3 E dosso In destra 3 30 Sinistra 3 E destra 2 E sinistra 2 Destra 3 Chiude molto Sinistra 2 Fine prova Chiude unlock Chiude Anne Grazie.